La Keychron K8i offre un formato con palzetta 5% che lascia spazio sulla scrivania senza rinunciare ai tasti essenziali per scrittura e gioco. Gli interruttori magnetici Gigairon con attuazione regolabile al decimo di millimetro permettono di scegliere con precisione quanto deve essere leggera o profonda la pressione di ogni tasto. La connettività tramite Bluetooth versione 5.2, ricevitore a 2,4 GHz e cavo con connettore Type-C rende il passaggio tra più dispositivi rapido e affidabile. E l'illuminazione RGB personalizzabile aiuta a vedere bene i tasti in ambienti poco illuminati e aggiunge un tocco estetico curato alla postazione. I copritasti in PBT a doppio strato e gli stabilizzatori rinforzati sui grandi offrono una digitazione solida, silenziosa e priva di oscillazioni fastidiose. Il telaio con finitura a effetto legno e il supporto a configurazione tramite browser con rimappatura e macro rendono la tastiera adatta sia alla vota sia a chi gioca in modo esigente.